Per questi porti, non saprei tracciare la lotta sulla carta né fissare la data dell'approvio. Alle volte mi basta uno scorcio che s'apre nel bel mezzo di un paesaggio incomodo. Una fiorare di luci nella nebbia, il dialogo di due passanti che si incontrano nel via vai, per pensare che partendo di lì metterò assieme pezzo a pezzo la città perfetta, fatta di frammenti mescolati col resto, distanti separati da intervalli, di segnali che uno manda e non sa che li raccoglie. Se ti dico che la città cui tende il mio viaggio è discontinua nello spazio e nel tempo, ora più rada, ora più densa, tu non devi pensare che si possa smettere di cercarla. Forse, mentre ne parliamo, sta affiorando sparsa entro i confini del tuo interno, puoi rintracciarla. Forse, per esempio! Forse, maggiore fango! Forse, per esempio! Forse, maggiore fango!